Oggi è il nostro anniversario di matrimonio, 24 anni. Oggi proprio no, oggi è il 27 e noi... Il 29, però è domenica, festeggiamo. Dove? Mangiamo qui alla conchiglia verde. Ok, hai visto l'antino qua? Sì. Sopra, al mare. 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 Al mare. Sopra, al mare. Sopra, al mare. Al mare. Sopra, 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 al mare. Al mare. Sopra, al mare. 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 al mare.